Tragico incidente sulla Romea a Chioggia. Stamane un uomo in bicicletta viene urtato da un'auto dei carabinieri e muore. Strada chiusa, traffico in tilt. Il 48enne accusato della morte di Marilena Corrò si trovava in libertà dopo che parte della comunità italiana dell'isola gli aveva pagato una cauzione. Era accusato di violenze nei confronti di un altro italiano. Sgominata dalla polizia, una banda di rapinatori mettevano a segno colpi tra il Veneto e il Friuli Venezia Giulia. Stavano progettando una rapina a mano armata. Frana di Schiucaz, dopo il crollo di ieri restano fuori casa le 2 famiglie evacuate. Si teme il peggioramento del meteo nelle prossime ore. Referendum sulla separazione tra Venezia e Mestre. Domani dalle 7 il voto e la quinta consultazione in 40 anni. Domani dalle 21:15 la maratona di Antena 3 in diretta per seguire i risultati. Continua a far discutere la decisione della dirigente scolastica e gli insegnanti di una scuola elementare di Mogliano. Interviene anche il leader della Lega, Matteo Salvini. L'acqua alta record, Venezia in ginocchio e il litorale devastato. Torna stasera alle 21:15 il documentario realizzato dalla nostra emittente. Partiranno dalla piana di Marcesina gli alberi destinati alla costruzione del centro alpinistico pakistano dedicato alla memoria di Cristina Castagna, alpinista vicentina morta 10 anni fa in un incidente vicino al K2. Telespettatori di Antena 3, buongiorno e ben trovati. La prima edizione dei nostri telegiornali si apre con la cronaca di una tragedia, un tragico incidente avvenuto questa mattina lungo la Romea a Sant'Anna di Chioggia, coinvolti un ciclista purtroppo deceduto e un'auto dei carabinieri. Ci racconta quanto accaduto Anna Maria Parisi in diretta telefonica. Anna Maria. Sì, buongiorno da Chioggia, dove questa mattina si è registrata l'ennesima tragedia lungo la strada. Non aveva documenti con sé la vittima dell'incidente stradale avvenuto lungo la Romea, località Sant'Anna di Chioggia, appunto. L'unica cosa certa è che il morto è una persona di colore che in bici transitava lungo il chilometro 39, proprio mentre arrivava in contemporanea la gazzella dei carabinieri del posto di Chioggia. L'auto dei carabinieri lo ha urtato, sembra, mentre stava attraversando la Romea appunto in bici. Il ciclista sarebbe stato quindi sbalzato di sella, cadendo violentemente a terra e morendo sul colpo. Alcuni testimoni avrebbero detto al magistrato di turno arrivato da Venezia, il dottor Gava, ora qui sul luogo della tragedia, che la gazzella dei carabinieri se lo sarebbe trovato improvvisamente davanti, nei pressi, per essere esatti, del distributore della Kuwait. Romea chiusa con gli inevitabili disagi al traffico da questa mattina, cioè dalle 8:30, da quando è accaduto il mortale. Le indagini sono condotte dalla Polstrada di Padova con i rilievi affidati alla polizia stradale. Sul posto anche l'ANAS. E per il momento è tutto da Chioggia, restituisco la linea. Grazie ad Anna Maria Parisi. Adesso nel Padovano, 24 ore al freddo nella sua Panda prima di essere salvato da 4 motociclisti. Disavventura per un anziano di Lozzo a Testino di cui non si avevano notizie da giovedì. Brutta avventura, ma lieto fine per un 84enne di Lozzo a Testino. Sono state ore d'apprensione per la famiglia dell'uomo, che l'ha visto allontanarsi da casa giovedì pomeriggio. Senza avvisare i familiari e con indosso solo un pigiama, si era messa alla guida della sua Panda. I parenti, non trovandolo, hanno subito lanciato l'allarme e l'intera comunità di Lozzo si è mobilitata nelle ricerche. La svolta nel pomeriggio di giovedì, quando 4 motociclisti si sono imbattuti nella Panda dell'anziano, che si era schiantata contro un tronco lungo il sentiero che scende a Vo Euganeo. L'anziano, con tutta probabilità, aveva imboccato la strada bianca, ritrovandosi ad un certo punto bloccato in mezzo al bosco. Sul posto è poi arrivata una squadra del Soccorso Alpino Speleologico Veneto che, dopo avergli prestato le prime cure, lo ha portato a valle su una barella per poi essere trasportato all'ospedale Madre Teresa di Calcutta. L'uomo, seppur confuso e infreddolito, non è in pericolo di vita e le sue condizioni non sono gravi. Adesso torniamo a parlare del delitto di Capoverde con uno dei risvolti più clamorosi dell'intera vicenda, perché il presunto assassino della trevigiana Marilena Corrò, il 48enne romagnolo Coppola, si trovava in libertà dopo che parte della comunità italiana di Capoverde gli aveva pagato una cauzione. Appunto uno dei risvolti più clamorosi di questa vicenda, e adesso tra gli italiani di Capoverde, dopo quanto successo, è scoppiata inevitabile anche la polemica.
Gianfranco Coppola, il presunto assassino di Marilena Corrò, si trovava in libertà grazie alla cauzione pagata da alcuni italiani di Capoverde. 3 anni fa l'uomo era stato condannato per le violenze su un connazionale al quale aveva provocato lesioni molto gravi. La conferma arriva dalla console onoraria di Capoverde a Milano, Edna Lopez, che sta seguendo la vicenda. Sappiamo che alcuni membri della comunità italiana a Capoverde fecero all'epoca una raccolta, una colletta. Mi sembra che quello richiesto fossero intorno, i soldi richiesti fossero intorno ai 3.000 euro. Dato che questa signora sembra non ce l'avesse, qualcuno si disponibilizzò ad organizzare questa colletta. E sull'isola è polemica tra gli stessi italiani. Sui social in molti dicono ai connazionali che avevano messo mano al portafogli di vergognarsi. Sembra però certo che se non ci fosse stato quel pagamento servito a risarcire la vittima dell'aggressione, l'uomo forse non avrebbe fatto del male alla donna trevigiana. Ma di certo ciò che sente la comunità italiana giù è questo senso del fatto che se lui all'epoca non fosse stato liberato, oggi non avrebbe potuto commettere ciò che ha commesso. Coppola intanto avrebbe ammesso parte delle responsabilità, negando però di aver usato armi contundenti e che la donna sarebbe morta dopo aver sbattuto la testa, ma sarà l'autopsia a fare chiarezza. Con lui si trova in stato di arresto un altro italiano, Pierangelo Zigliani, accusato di averlo aiutato nel ripristinare la scena del delitto. Quanto al movente, è la stessa console a confermare le voci che arrivano dall'isola. Coppola, che gestiva la piccola pensione della Corrò quando lei era assente, non saldava i propri debiti. La donna per questo aveva preteso il credito dicendo a Coppola di essere pronta a denunciarlo per spaccio di droga che in questi giorni è stata trovata in casa dell'uomo nel corso di una perquisizione. Per le modalità del delitto tutta l'isola è sotto shock. Sono tutti sconvolti, diciamo che la comunità italiana in generale a Capoverde e anche la comunità capoverdiana è sconvolta da questo delitto. Rapinatori, banditi, trasfertisti che compivano colpi, rapine in Veneto, in Friuli Venezia Giulia e stavano per mettere a segno un assalto a mano armata proprio sotto Natale, ma sono stati bloccati dalla polizia. Specializzati in rapine, furti ed estorsioni, una persona è stata arrestata, il capo della banda, 6 invece sono gli indagati. Si tratta di malviventi trasfertisti che colpivano fra Friuli, Venezia Giulia ed il Veneto. Secondo gli investigatori stavano progettando una grossa rapina a mano armata nel nord Italia per le vacanze natalizie. Dopo una lunga serie di indagini è scattato il blitz. Le squadre mobili di Pordenone, Venezia, Napoli e Varese hanno effettuato l'arresto nella città partenopea del capo della banda e le perquisizioni nelle abitazioni dei complici, ora indagati in stato di libertà. Secondo gli investigatori sarebbero loro gli autori di un grosso furto in abitazione commesso nella provincia di Pordenone. I malviventi in quell'occasione riuscirono a portare via diversi quadri di pregio per un valore di 300.000 euro. Non solo, ma sarebbe il capo della banda l'autore della rapina a mano armata messa a segno lo scorso 29 agosto ai danni di un compro oro di Mestre. I malviventi partivano dalla Campania per raggiungere Veneto e Friuli, dove colpivano abitazioni e negozi, poi rientravano nelle loro case. In Alpago adesso per tornare a parlare della frana di Schiucaz. Ieri Tiziana Bolognani ci ha raccontato delle 2 famiglie evacuate. Vediamo di capire un po' com'è la situazione in queste ore anche per queste 2 famiglie. Tiziana, a te. Sì, buongiorno. Come hai giustamente detto tu, a Schiucaz ieri si sono vissuti nuovamente momenti di paura e di angoscia. La frana di 3.000 metri cubi di materiale che si è staccata poco dopo le 7 del mattino ha costretto l'amministrazione comunale di Alpago ad emanare l'ordinanza di sgombero di 2 abitazioni, quelle maggiormente esposte allo smottamento in continuo movimento, ed è comprensibile la stanchezza ma anche l'esasperazione degli abitanti del borgo, cui è toccato di rifare i bagagli per il trasferimento in albergo. Per quanto tempo? Impossibile dirlo, ci ha detto ieri il sindaco Umberto Soccal, che in comune ha riunito i tecnici di Veneto Strade, i collaboratori del comune assieme all'impresa che ha in appalto i lavori di consolidamento del versante. Il timore delle famiglie è che questa volta la permanenza fuori casa si prolunghi ben oltre la fase di emergenza e quindi la prospettiva di passare il Natale fuori casa potrebbe essere più reale di quanto si possa immaginare. Ieri il geologo che studia la frana di Schiucaz ci ha parlato di un versante non omogeneo,
un puzzle molto complesso da leggere per la caratteristica delle stratificazioni di arenaria che con i pesi, la pendenza e l'acqua continua ad essere instabile. E intanto si pensa alla giornata di domani che meteorologicamente riserverà ancora precipitazioni particolarmente abbondanti. Insomma, l'incubo a Stiucaz continua. È tutto. Grazie a Tiziana Bolognani. Dalla montagna a Venezia. Venezia e Mestre si preparano ormai a quello che è il voto di domani per il referendum sulla separazione tra Venezia e Mestre, seggi elettorali aperti dalle 7 alle 23, sono i seggi elettorali delle precedenti elezioni, quelli usuali, ma ci dice tutto il nostro Filippo Fois da Venezia. Sì, buongiorno da Venezia. Oramai è solo questione di ore prima dell'apertura dei seggi elettorali per il referendum sulla creazione o meno dei comuni autonomi di Venezia e di Mestre. Dunque, dopo i dibattiti, gli incontri, le manifestazioni e anche le polemiche talvolta particolarmente accese, si va quindi alle urne che saranno aperte dalle 7 del mattino fino alle 23 di domenica. Le modalità di voto rimangono le medesime di ogni altra consultazione elettorale, si vota quindi negli stessi seggi di sempre, naturalmente presentandosi con la tessera elettorale e un documento di identità. Si tratta di un referendum consultivo che deve raggiungere il quorum del 50% più uno dei votanti, anche se lo ricordiamo, anche su questo aspetto ci sono delle contestazioni con un ricorso al TAR. Gli aventi diritto al voto sono 206.553. Il Comune ha dato un po' di curiosità, per esempio gli ultracentenari sono 92, mentre sono 1.074 i giovani che andranno per la prima volta al voto. Ricordiamo anche i precedenti sul tema, che sono 4 nel 1979, nell'89, nel 1994 e anche nel 2003. Con questo per ora da Venezia è tutto, vi restituiamo la linea. Grazie a Filippo Fois, ed è un appuntamento quello del voto per il referendum sulla separazione tra Venezia e Mestre che Antena 3 seguirà in diretta a partire dalle 21:15 di domani per una maratona non stop con Ferdinando Avarino e il direttore Luigi Bacialli in studio, e poi con i nostri inviati sul posto, e la seguiremo ovviamente prima e dopo la chiusura dei seggi, collegamenti costanti con i nostri inviati per aggiornarvi ora dopo ora sull'esito, prima sull'affluenza ovviamente e poi sull'esito del voto, e quindi poi i commenti dei risultati. Quindi da non perdere domani dalle 21:15 la diretta di Antena 3 sul voto per il referendum. Adesso torniamo a parlare della vicenda della scuola elementare Marco Polo di Zerman. Siamo a Mogliano Veneto, dove le insegnanti, l'abbiamo raccontato ieri, hanno deciso di celebrare quest'anno il Natale con iniziative che non prevedono la realizzazione del presepe, una scelta che ha scatenato polemiche non solo nel Trevigiano. Lo vedete l'intervento del leader della Lega Matteo Salvini nella sua pagina Facebook, parla di decisione assurda e si dice pronto ad andare a visitare le scuole nelle quali verrà deciso di non fare il presepe per Natale, evidentemente anche a partire da quella di Mogliano. Ma quali sono le ragioni di questa decisione? Lo ha spiegato ieri la dirigente scolastica ai microfoni di Francesca Bozza. Le insegnanti della scuola Polo si sono riunite in interteam e hanno fatto una scelta molto libera di festeggiare il Natale con altre attività e con altre iniziative che non fossero quelle del presepe. La dirigente scolastica spegne sul nascere ogni discussione in merito alla decisione presa all'unanimità dalle insegnanti, compresa quella di religione della scuola primaria Marco Polo di Zerman. Se in passato scelte simili in altri istituti scolastici italiani erano state dettate dalla volontà di non urtare la sensibilità degli alunni stranieri, in questo caso la situazione è decisamente diversa. In questa scuola non sono presenti alunni stranieri, quindi non legata all'esistenza delle professioni di altre religioni nella scuola. Alla scuola Marco Polo, spiega poi la preside, il Natale verrà celebrato decorando il tradizionale albero e con altre iniziative. Viene festeggiato e viene aspettato a scuola con le attività che le docenti decidono. Nessuna negazione delle tradizioni, sottolinea la dirigente scolastica, che spiega come l'istituto porti avanti da tempo dei progetti per preservare le usanze tipiche e ricorda ancora la partecipazione al bando del MIUR che ha finanziato la realizzazione del presepe in un plesso del comprensivo Minerbi. La professoressa De Salvatore, che nelle prossime
prossime ore incontrerà il presidente del quartiere di Zerman per discutere di questo, si dice a disposizione dei genitori che volessero ulteriori spiegazioni. E anche il comune di Mogliano chiede che vengano chiariti i motivi della decisione. Con la nostra più grande volontà di mediazione e le capacità comunicative che ci contraddistingue con questa amministrazione, vogliamo capire e vogliamo soprattutto tranquillizzare tutti i cittadini della frazione di Zerman. Un'altra polemica di questi giorni è quella di Schio, con il Consiglio Comunale che ha bocciato le pietre d'inciampo proposte per la giornata della memoria. Sulla questione è intervenuto il rabbino capo della comunità ebraica di Padova. Sentiamo cosa ci ha detto. Io credo che oggi ci sia un'operazione in cui le coscienze si vuole lavarle. Le coscienze non vanno lavate, vanno educate e vanno formate. Le coscienze non vanno lavate, vanno educate. A dirlo è il rabbino capo di una delle comunità ebraiche più importanti del Veneto, quella di Padova. E il riferimento alle mancate pietre d'inciampo a Schio non è casuale. L'amministrazione guidata dal sindaco Walter Orsi non ha accolto la mozione presentata dal Partito Democratico che chiedeva di mettere le pietre d'inciampo in centro storico. La questione, invece di unire, ha diviso il Consiglio Comunale, dove la discussione si è infiammata. Per non fare distinzioni tra vittime della storia e della violenza, la maggioranza con la lista Noi Cittadini ha proposto di ricordare anche i morti dell'eccidio partigiano di Via Baratto nel 1945. Una cosa non escluderebbe l'altra, ma alla fine la mozione per celebrare la giornata della memoria è stata respinta, dimenticando forse che la memoria dovrebbe unire e non dividere. E questo è l'ennesimo esempio di come oggi la memoria, se trattata come un momento celebrativo, può essere ridotta a essere considerata un problema piuttosto che un valore. La memoria è un valore, la memoria è fondamentale affinché si creino delle generazioni che dalla storia passata possano trarre insegnamento per produrre una società migliore. E poi a Bassano lo scontro in Consiglio Comunale tra maggioranza e opposizione sul conferimento della cittadinanza onoraria a Liliana Segre. Questi sono luoghi della memoria di Bassano, in via Jacopo da Ponte e in vicolo Desudei. Invece ieri una brutta pagina del Consiglio Comunale bassanese, sia per la maggioranza del sindaco Elena Pavan che per l'opposizione. Opposizione che aveva spinto per la cittadinanza onoraria a Liliana Segre, un po' per convinzione, un po' per mettere in difficoltà la giunta di centrodestra. La maggioranza in Consiglio ha reagito accettando la cittadinanza onoraria per Liliana Segre, ma condizionandola al conferimento dello stesso onore per Ege Hafner, simbolo dell'esodo giuliano-dalmata. Aver messo in contrapposizione due vittime della Seconda Guerra Mondiale, che meriterebbero attenzione e rispetto singolarmente, non fa onore a nessuno. Come non sembra fare onore aver voluto togliere dalla mozione le parole odio razziale e sterminio, per motivi che si fa fatica a comprendere. Ognuno naturalmente dà la colpa all'avversario. È comunque un peccato. Ma lo confermo, io credo in realtà che il comportamento tenuto dall'opposizione sia stato gravissimo. Hanno sostenuto di fatto che esistono delle vittime di serie A e delle vittime di serie B, e l'essersi alzati e non aver votato questa mozione che allargava a ogni vittima di persecuzione la mozione così come modificata non fa altro che certificare che il loro intento nel proporre questa mozione era puramente di strumentalizzazione politica. Io credo che Bassano non sia uscita male nel momento in cui la maggioranza ha deciso di togliere dalla mozione le parole odio razziale, razzismo e sterminio. Molto triste sia che la Shoah sia la tragedia del confine orientale delle foibe vengano utilizzate ormai come bandierina politica e non come momento di memoria condivisa. C'è speranza che tutto non si riduca a scontro, come la vicenda delle pietre d'inciampo rifiutate a Schio? Qualora ci fossero pietre d'inciampo proposte a Bassano, lei cosa ne penserebbe? Non sono assolutamente contraria a questo tipo di iniziativa.
Anche Angelo Vernillo sarebbe disposto a parlare con la maggioranza per arrivare a una mozione condivisa sulle pietre d'inciampo a Bassano. Sarebbe una cosa giusta per la città, nulla di divisivo ma un momento condiviso di tutti senza cappelli politici da mettere. Chissà se potremo mai contarci in un futuro senza dover assistere di nuovo a una brutta pagina bipartisan come quella dell'altra sera in Consiglio Comunale. Pochi istanti di pubblicità, torniamo subito. Rieccoci in studio di nuovo in diretta. La prima edizione dei nostri telegiornali. Partiranno dalla piana di Marcesina gli alberi destinati alla costruzione del centro alpinistico pakistano dedicato alla memoria di Cristina Castagna, alpinista vicentina morta 10 anni fa in un incidente vicino al K2. La montagna aiuta la montagna. Dalla piana incantata di Marcesina fino alle vette del Pakistan, gli alberi schiantati da Vaia diventano un elemento insostituibile nel complesso alpinistico dedicato alla memoria della vicentina Cristina Castagna, morta nel 2009 mentre scalava le montagne vicino al K2. 150 metri cubi di legname, in parte grezzo e in parte già lavorato, partiranno per l'Hindu Kush, dove sorgerà un nuovo centro alpinistico grazie alla collaborazione fra il comune, ditte private e l'alpinista Tarcisio Bellò, che da tempo lavora per migliorare le condizioni di vita in quell'area del Pakistan. E ancora una volta la comunità eneghese ha dimostrato di che pasta è fatta. C'è stata quindi questa catena di solidarietà, per cui questo legname poi verrà trasportato in Pakistan e servirà per la copertura di questa struttura che andrà appunto verrà realizzata e che sarà dedicata all'alpinista scomparsa. È stata un'occasione che ci ha subito sorpreso, perché siamo qui un po' in difficoltà per i motivi che conosciamo legati alle tempeste Vaia. Comunque siamo stati sorpresi in un primo momento, ma poi abbiamo capito che era un'opportunità per dare una dimostrazione che Enego è una comunità viva, una comunità solidale, che sa esprimere anche in momenti difficili come questo quella che è la sua caratteristica principale, che è quella di essere disponibile anche nei confronti degli altri. Da una montagna, quella eneghese e dell'altopiano in generale, che combatte contro lo spopolamento e che ha conosciuto la piaga dell'emigrazione, a un'altra montagna che vive una situazione di grande difficoltà. Un progetto che svilupperà prospettive di lavoro, economia, darà speranza in quelle aree, ridurrà la migrazione verso altri paesi esteri e aiuterà molto il territorio del Pakistan e questo aiuto che proviene dalla montagna italiana, da Enego in particolare. Siamo in chiusura, vi ricordo l'appuntamento questa sera dalle 21:15 con l'Apocalisse di Venezia. Vi riproponiamo dunque il documentario realizzato dalla nostra emittente, il racconto dei giorni che hanno messo in ginocchio Venezia, con l'acqua alta record in primo piano nelle nostre edizioni straordinarie che abbiamo aggiornato ora dopo ora su quanto stava accadendo, non solo nel capoluogo lagunare, anche il litorale devastato. Dopo grandi ascolti di sabato scorso ci avete chiesto di rivederlo, allora questa sera l'appuntamento di nuovo con l'Apocalisse di Venezia a partire dalle 21:15. È davvero tutto, vi lascio alle previsioni del tempo, grazie per averci seguito, arrivederci. Bentrovati al meteo. Il tempo si mantiene stabile sul nostro territorio, sarà un sabato all'insegna del sole prevalente. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto ampio soleggiamento con cielo al massimo poco nuvoloso, salvo per qualche foschia e nube bassa al mattino, specie sulle pianure meridionali e sulle aree costiere, ma in rapido dissolvimento. Vediamo anche le temperature, le minime saranno comprese tra -1 e 7 gradi, valori massimi sostanzialmente stazionari tra i 9 e i 12 gradi. Stessa situazione anche sul Friuli Venezia Giulia con tempo stabile, sarà infatti soleggiato salvo per innocui addensamenti, specie sui settori costieri della nostra regione. Temperature minime tra 4 e 8 gradi, massime sui 13 gradi.
Poche novità sul Trentino Alto Adige, anche qui sarà il sole a prevalere come vediamo un po' su tutti i settori. Temperature minime intorno a -1 grado, massime tra 11 e 12 gradi. Bene, dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, vi do appuntamento al prossimo aggiornamento, arrivederci.